Ecco la signora Con un finale, finale Trovi un altro più bello La signora Che problemi non dà Bravissima Bravissima Signora mi sono permesso di adicinare perché finalmente ha finito il gelato Perché ho visto che È da me sei a un quarto Allora intanto non so se l'avete riconosciuto